Mio padre, sabato 17 Pensa a quel giorno che verrà immancabilmente Quando egli ti chiamerà al suo letto per dirti Enrico, io ti lascio O figlio al mio Quando sentirai la sua voce per l'ultima volta E anche molto tempo dopo Quando piangerai solo nella sua stanza abbandonata In mezzo a quei libri che egli non aprirà mai più Allora, ricordandoti d'avergli mancato qualche volta di rispetto Ti domanderai tu pure come è possibile Allora capirai che egli è sempre stato il tuo miglior amico Che quando era costretto a punirti Ne soffriva più di te E che non t'ha mai fatto piangere che per farti del bene E allora ti pentirai E bacerai piangendo quel tavolino su cui ha tanto lavorato Su cui si è logorata la vita per i suoi figliuoli Ora non capisci Egli ti nasconde tutto di sé Forché la sua bontà e il suo amore Tu non lo sai che qualche volta Egli è così affranto dalla fatica Che crede di non aver più che pochi giorni da vivere E che in quei momenti non parla che di te Non ha altro affanno in cuore Che quello di lasciarti povero e senza protezione E quante volte pensando a questo Entra nella tua camera mentre dormi E sta là con l'uma in mano a guardarti E poi fa uno sforzo E stanco e triste com'è Torna al lavoro E neppure sai che spesso Mai più di questa orribile ingratitudine Pensa che se anche fossi buono come un santo Non potresti mai compensarlo abbastanza di quello che ha fatto E fa continuamente per te E pensa anche Sulla vita non si può contare Una disgrazia ti potrebbe togliere tuo padre Mentre sei ancora ragazzo Fra due anni Fra tre mesi Domani Ah povero Enrico mio Come vedresti cambiare tutto intorno a te allora Come ti parrebbe vuota Desolata la casa Con la tua povera madre Vestita di nero Va figliuolo Va da tuo padre Egli è nella sua stanza Che lavora Va in punta di piedi Che non ti senta entrare Va a metterla fronte sulle sue ginocchia E a dirgli che ti perdoni E ti benedica Tua madre